Carissimi amici pescatori, buongiorno, nuovo spot, nuova canna, la Savage Gear SGS6 10-35 grammi con azione extra fast, una canna studiata esclusivamente per i top water e per le gomme. Io l'ho voluta testare anche con dei Minnow, oggi con gli IMA. Fatto, la canna è andata benissimo e non avevo in mente di prendere nulla, anche perché se vedete il mare non ci sono proprio le condizioni, però avevo voglia di provare subito questo nuovo strumento, questo nuovo gioiellino. Ringrazio tutti gli amici del canale e augurandomi un buon weekend, e vi ricordo di continuare ad iscrivervi perché stiamo crescendo tantissimo e presto ci saranno tanti nuovi contenuti molto interessanti e soprattutto tante buone sorprese. Un saluto a tutti!